L'Aquila 1927, la storica società calcistica aquilana e Il Bosso, rinomato operatore di turismo esperienziale in Abruzzo, uniscono le forze per diventare ambasciatori ufficiali di L'Aquila Capitale Italiana della Cultura 2026. L'Aquila 1927 fornirà a Il Bosso un set di materiale sportivo, tra cui magliette dedicate, recanti il logo identificativo di Capitale Italiana della Cultura 2026 e lo stemma della società calcistica Rosso Blu. Queste divise saranno indossate dai partecipanti alle attività turistiche proposte da Il Bosso, diventando così veicolo di promozione del titolo conferito alla città. Visto questo progetto del 2026, l'Aquila Città della Cultura, si è pensato di metterci insieme per promuovere delle iniziative e delle attività che possano in qualche modo contribuire a migliorare e a dare un'immagine di promozione di questa L'Aquila 2026 Città della Cultura. Al centro di questa sinergia vi è una condivisione di valori profondi, la passione per lo sport, il legame con il territorio, la valorizzazione delle tradizioni e la promozione della cultura. Porteremo il nostro stemma, il nostro logo, insieme a quello della capitale culturale italiana e quello del Bosso in giro per tutto il nostro territorio, partendo dalla costa dei Trabocchi fino al Gran Sasso, fino al fiume Tirino e quindi tanti operatori porteranno questa maglia che abbiamo presentato oggi e questo ci inorgoglisce e ci rende molto felici di poter promuovere il territorio. La nomina dell'Aquila, capitale italiana della cultura 2026, rappresenta un'occasione unica per far conoscere la città e l'Abruzzo a un pubblico nazionale e internazionale. Abbiamo accettato una partnership con un elemento importante nel nostro territorio e questo ci permetterà di mettere in atto davvero un connubio tra sport, cultura e natura. La collaborazione tra l'Aquila 1927 e il Bosso si inserisce perfettamente in questo contesto, offrendo ai visitatori un'esperienza turistica autentica e coinvolgente alla scoperta di un territorio ricco di storia, cultura e bellezze naturali.